È la peggior giornata del Giro 2013 dal punto di vista meteorologico. Una pioggia fitta, gelida, infame, accompagna i corridori lungo i 134 chilometri da Longarone a Treviso. Subito in fuga il torinese Felline, il padovano Marcato, l'olandese Lammerting, il belga De Backer e il russo Belkov, già vincitore a Firenze. E i cinque in fuga fanno strike. Tutti a terra, tranne, per miracolo, De Backer, sull'asfalto viscido. Nessuno si fa male, ma alla fine questo episodio si rivelerà fatale per l'esito del tentativo. I compagni di Cavendish e quelli di Viviani mettono subito in chiaro che oggi vogliono la volata e il vantaggio non supera mai i 3 minuti e 20 secondi. Pioggia e freddo sono nemici di tutti i corridori e in particolare lo si è visto nella prima metà del giro di Bradley Wiggins, che perde contatto dal gruppo Maglia Rosa. Ad un certo punto resta addirittura solo, poi tutti i compagni, con l'eccezione di Uran e Denao che sono in classifica, lo aspettano. Del resto in queste condizioni non è facile, la faccia di Mark Cavendish dice tutto. Trova la forza di sdrammatizzare invece Taylor Finney, l'americano che ha trascorso parte della sua infanzia e dell'adolescenza marostica, che con tutta la BMC lavora per eliminare Wiggins. I cinque fuggitivi rischiano il colpaccio e solo sul rettilineo d'arrivo l'ultima accelerazione di Matteo Trentin risulta determinante per acciuffarli. Poi Gert Stegmans lancia la volata di Mark Cavendish dal caldo di Napoli al freddo di Treviso, passando per il vento di Margherita di Savoia. Gli sprint di Cavendish sono sempre vincenti. Per Cannonball arriva la vittoria numero 10 della stagione, la numero 13 al Giro d'Italia, la numero 100 della sua pazzesca carriera. Un leggero scarto di Cavendish ne ha provocato un altro di Buanni, costringendo Sascha Modolo a rialzarsi. È Buanni secondo, terzo lo sloveno Mezgec, quarto Giacomo Nizzolo. Wiggins perde 3 minuti e 17 secondi, cronometraggio effettuato ai meno 3 dall'arrivo, dove sono stati neutralizzati i distacchi, e scivola in classifica al 13° posto a 5 minuti e 22 secondi da Nibali. Per Cavendish è anche la 39esima vittoria tra Giro, Tour e Vuelta, che lo colloca al 6° posto nella graduatoria dei grandi giri. Per Nibali, un'altra tappa non facile superata. Senza intoppi.